Tu che hai apporto la santità di Dio nella tua vita, la mente e il cuore. Tu che è forte della grazia di Dio, con coraggio, hai sofferto i più atroci tormenti, fino a donare la tua vita per essere fedele al Vangelo. Tu che tanto è contente con te, con te, con la nostra città e la nostra chiesa. Volgi per te ugualmente il tuo sguardo sulla tua terra natale e fa che noi, i tuoi concittadini, imitando la tua purezza di cuore e ispirandoci al tuo coraggio, ci manteniamo fermi e forti nella fede, minacciata in ogni modo da tante avversità di questo mondo. E ci rendiamo dentro della tua protezione per essere liberati dai pericoli che oggi minacciano la nostra esistenza. Non permettere che questa terra, bagnata dal tuo sangue e resa illustre, dalla tua fede eroica, sia oppressa dalla sventura. I nostri padri hanno sempre sperato in te, senza tensione. Anche noi, come loro, decodamente ti amiamo e riponiamo in te tutta la nostra fungione, mentre osiamo sperare di potere sperimentale, a forza del tuo patrocinio. Eruina del cielo, Agata, bella. Sant'Agata, Sant'Agata, Sant'Agata. In nome del Signore, mandate il bacio. Grazie a tutti. Grazie a tutti.